Il parco archeologico Palmintelli si trova a pochi metri dal viale della regione ed è situato in una zona centralissima del capoluogo. Il sito è venuto alla luce nel 1988 a seguito di scavi condotti su questa zona. Originariamente la zona su cui adesso sorge il parco ospitava un complesso funerario di tombe a grotticella risalente all'età del bronzo.